Beh raga, non vi ho fatto un intro, comunque siamo tornati qua su Zombie con Max Power raga Facciamo un videozzo qui su una partita su Rust, la custom map Che l'hanno aggiornata di recente, io non lo sapevo, me l'ha detto lui E quindi niente, ritorno su Zombie che non giocavo da un botto, ma come sapete Mi piace veramente un bordello tantissimo, l'ho giocato da morire Vi lascio a video raga, bella Ah vabbè, ma no, ma sì, ma è soltanto quello In cui non l'ho messa, ma che ho abbassato molto il volume, troppo Non senti niente Non senti una merda, aspetta un attimo No, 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 aspetta, poi devo sistemare il volume che è troppo basso da fastidio Ma mi sto ancora caricando Io sto ammazzando gli zombie con le piccole Davvero? Te lo giuro A me si sta ancora caricando Ogni sa che stai morendo pure, sì, sei a terra Bello, ti ho detto che era la gava degli inizi Però dopo troppo, in 4-5 secondi, ti è troppo Mi sta vibrando il controllo Ci sei? Ok È bello inizio anche uno che ha 1.400 punti e tu ne hai 470 Fantastico Allora, alzo il volume Siete, aspetta, è che devo fare una sistemazione Adesso ti lascio morire Ok Forse l'ho ucciso io Che bastardo Tra l'altro Oh, prima cassa Il Volk Direttamente da Infinite Warfare Grande gioco, ricordiamo Minchia, fantastico, veramente Capo davvero Ma co- Non abbiamo nemmeno commentato la rata Che pal, forse gli hanno addirittura abbassato Infinite Warfare è bassissimo Vabbè, sciotta però, tira un colpo, stacquale È assurdo, c'era un colpo, gli zombie Sì che si chiama round 2, però è un proiettile H-12 Vabbè, abbiamo tutti e due Degli pseudo AK Non danno più i 100 punti È così io Perché Sì, gay È futuristico È mio È un po' Che non ha abbastanza bella No, non tira più un colpo Ne tira tre adesso Nella partita di oggi ero morto Prendere la bibita che c'è solo Non ho capito Nella partita di oggi sono morto Per cercare di prendere la bibita da sopra Eh sì sì, me l'avevi detto Oh Oh Potremmo entrare senza chiedere il permesso Allora, sì, un bot... Forzafizzo, mio passatempo preferito comunque No, zio, ma tu ti ricordi che cazzo è quest'arma su questa mappa Mi ricordo, mi ricordo Mi ricordo Ma non ti fa... Ah no, ok, me lo faccio danno Però per adesso fa cagare Devo apacapanciare lo troppo All'istante Quando lo apacapancio poi diventa devastante Cosa veniva fuori? Non me lo ricordo, non me lo ricordo Una cosa è tipo sacca di... Non lo so Perché qua Essendo una custom map Con tutti i nomi sono stati cambiati E sono nomi allucinanti Sì, sì, esatto C'è la minigun, è stata aggiornata da poco C'è la minigun Che... Pocapanciata Si chiama transgender Fantastica E la k te la ricordi? Cos'era? La salsiccia preferita di Al-Qaeda Sì Quello era veramente il migliore, cazzo La salsiccia preferita di Al-Qaeda C'era anche il Mega Faggot Sì, il Mega Faggot, sì, sì Però non... Ah, li hanno tolti quelli lì, eh? La Mark II e il Mega Faggot li hanno tolti da come... Come? Come si dice? È vero, è vero Che a volte uccidendo gli zombie te li davano Eh, esatto Adesso l'hanno tolto Ma scusa Ma non è Ah, che benessere i round bassi 4.000 punti Sì, però sono una testa di merda Questa cazzo lo tengo Ma... Sì, lo tengo Questa qua fa cagare, lo so C'ho pensato io Ci sparto un paio di colpi di pistola Perfetto Boh, inizio col prende... Boh, io ho preso il giro Senti, io ho già preso Tanto tu sei Nicolai Io c'ho Nicolai... Oh, che bombe Vieno, cari I Stati Senti, io ho preso i nostri necessari È orrendo il piscio dei zombie È orrendo Che cos'è? È diverso da quello di Origi? È... Ha il foglio tirato al massimo Eh, vabbè, sì, sì Ma fa più... Sì, sì, lo so Deconvocato Sì, sì, è fatto malissimo Ma perché? Sì, sta cosa dei Napalmint è un po' pastiglio che hanno aggiunto Eh, no, è un po' troppo stretto per mettere in Napalmint Poteva metterlo su Shangri-La Guarda Su Shangri-La Esatto Quando c'è un piamme io Mi servirebbe... Il triste abititore Sì, a parte quello Il... no, mi servirebbe qua il calcio del muro Adesso lo prendo Ah, cazzo, ma la munizione è finita Aspetta che spammo questa merda No, si è tanto bello che si è Spammo lo stesso Ma no, in realtà no Che fai conservire dopo Ah, stavo muovendo il cabetto Con il nuovo aggiornamento C'è anche una particolarità È stato aggiunto il liquefattore Madonna, il liquefattore è bellissimo Adesso faccio cassa finché non lo trovo perché è bellissimo Prima custom dove c'è il liquefattore Sì, no, non penso però E poi gli stronzi si buggano da sopra Cos'è quella roba? Ah, ti hai preso Sì, il dredge Come di block of stress Sì, sì, sì E come ogni arma di block of stress L'arma di Dio nel multiplayer È forte Matroni Cos'è preso? Un M249 Un mitraglione un po' brutto Prima il mio amico ha comprato un'arma che è fantastica Erano due mitragliatrici leggeri a Kimbo Ma veramente? Sì Sicuramente Oh cazzo Questa roba fa cagare comunque Non vedo dove sparo dalla distanza Ma che rumore fa? Il dredge è bruttissimo Sì È troppo lento, troppo lento Non è neanche quello normale Cioè non è neanche il vero suono del dredge E' troppo tutte le cose svinchiate che sono da qua Ma questo è veramente bravo Cioè veramente Oddio Però secondo me è qualche pancia da diventare affalante Questa merda adesso la tengo Il Volk Adesso questa merda la tengo Questa qui la deve Dalle ammo Cos'è che da? Sì C'è il simbolo Dove stanno i pochi infernali? Cosa di qua? Cosa di qua? Ma che schifo che basta Ma non ti puoi muovere Quando fai sparo Guarda chi non vede dove sparo Ma è bruttissimo A te Sì Sì, ti ho visto Sono quasi molto pronto a salvarti Ah no, l'avevo visto Guarda chi non... Madonna che brutta È veramente È impossibile muoversi E' veramente un casino anche con questo Aspetta che ti faccio saltare in aria al napalm Possibilmente Con il mio ristore inutitore Non saldo in aria Così è più facile Il fuoco fa troppo danno comunque Troppo OP Questa roba adesso la cambio Perché mi fa cagare troppo Oh, bello, bello, bello Molto interessante Cos'hai trovato? Guarda qua Eh? Se avessi... Se avessi preso la marca 2 Mi sarei incazzato di meno Esatto Stavate questa roba fa cagare Lanciano dei... Boh Non c'è neanche dei raggi Lancio del... Cazzo Del cazzo Del cazzo A posto, cioè Mi sono andato a una zona normale Rattare al napalm Vieno, cazzo Sì, neanche detto che avrei preso Il primo cargo Ma vabbè C'è Nicolai non sa il gusto di difetto Non c'è neanche dei raggi Cos'è questo? Sì, ok Togliti dal cazzo Ok Dov'è il napalmino? Qua Sempre la bomba l'ultimo ci danno Ok Ho un decimila punti Cosa prendo? Vediamo Facciamo un giro di perk Questo il chi e chi manco se mi pagano Che schifo Che schifo Adesso lo prendo perché non si sa Sì, ho capito cosa hai preso Esatto Madonna, ti ricordi quando eravamo in vacanza Che mi sono messo a prendere una bibita E abbiamo perso per coprire la bibita Perché tu non avevi niente Io si avevo tutte Però mi sono chiuso bevendo una bibita E siamo morti tutti Non mi ricordo più Aspetta, tu non ho capito bisogno Quando eravamo in vacanza Che avevamo fatto una partita Praticamente Tu non avevi nulla Perché eri morto Io A me mancavo una bibita Sono andato a prendere quella bibita Non sapevo che avesse mille zombie dietro E ci sono morto lì E poi si è morto anche tu Capito, capito Cosa che succede Esatto E mi sa che hanno tolto il Remington Il fucile di precisione che mi piaceva un bozzo Ah, madonna E Remington Volevi solo quell'arma Tu praticamente Che poi ho scoperto che è di Remastered World War I Remastered Mod War I Remastered Mod War I Remastered Sì, Mod War I Remastered Davvero? Si gioca totalmente poco a quel gioco Non lo so Ah ma sì, è vero Sì, sì Oh cazzo No, quello è un... È morto un apple L'ho scopato Sì, ma comunque il double tap è troppo più Allora così Grazie Eletricerri No, ti toglierò Un altro problema del sangue di zombie è che... Scusa, piscio di zombie È che comunque i nemici ti vengono addosso lo stesso Sì, è una cagata quella lì, non l'hai fatto malissimo Mi tolto 4.000 punti No, li ho tolti me Ah ok, ho visto i 4.000 punti che si davano Eh, ho preso i Widow's Wine Io... Boh, paca punch ho il volto perché ho 25 proiettili Contasaurus Nice Oddio Ma è... Mi hanno messo il mirino è poco rapido Pensavo fossi tu E cioè, fossi una zombie Mi hanno messo il mirino e ha aumentato il razio di fuoco Così è devastante, vacca vacca